noi scegliamo l'efficienza contro l'inefficienza. Noi non siamo quelli degli sprechi. Una vera invasione del Ponte degli Alpini stamattina. Il presidente del Veneto, Luca Zaia, ha guidato il suo esercito, fatto di avvocati, sindaci, amministratori locali e soprattutto tantissimi cittadini che hanno voluto manifestare per urlare ancora una volta la necessità di salvare il Tribunale di Bassano, da 2 mesi accorpato a quello di Vicenza, con conseguenze drammatiche per la giustizia dell'intero territorio. Qui non è una questione di partiti, di politica, è una questione di difendere un tribunale efficiente che chiude le cause civili in 2 anni e mezzo contro i 7 anni e mezzo del Veneto. È un tribunale che serve 37 comuni ed è un tribunale che merita questo status, quindi noi non vogliamo che si chiuda, punto e basta. È stata definita l'ultima chiamata questa? Ma io non so se sia l'ultima chiamata, io sono fiducioso, del resto solo i pessimisti non fanno fortuna. Penso che noi siamo qui, migliaia di persone stanno a testimoniare che, come diceva Rousseau, nel contratto sociale loro delegano le istituzioni a rappresentarle, sono qui a dire che questa cosa non sa da fare. Un grido che non può non essere ascoltato da Roma. Secondo lei serve per così spingere questa commissione tecnica a prendere la decisione giusta? Ma io penso che sia significativa l'affluenza, ma sia significativo il grido d'allarme che lanciano tutti i nostri sindaci, i parlamentari presenti e ovviamente gli avvocati, che sono quelli che hanno portato avanti questa partita, e anche i giudici, me lo lasci dire, a dimostrazione che questo è un tribunale non inutile ma un vero e proprio tribunale. I primi 2 mesi la giustizia si è fermata a Bassano ma anche nell'intero Vicentino. Beh, noi insomma abbiamo 2 vittorie, il referendum da un lato e dall'altro il fatto che il TAR ha dato la sospensiva, cioè ha dato ragione al nostro ricorso, il che vuol dire che 2-0, palla al centro, il terzo gol lo segniamo e vinciamo. Tutti uniti dunque in questa marcia per la salvezza della giustizia, anche se a stridere, e non poco, l'assenza dei parlamentari veneti che oggi si potevano contare letteralmente sulle dita di una mano.